Oltre al neosindaco Carlo Masci saranno 12 i consiglieri comunali di opposizione e 20 quelli di maggioranza che siederanno nel nuovo consiglio comunale di Pescara. Per la Lega entrano 8 consiglieri, il neoconsigliere regionale Vincenzo Dincecco, il più votato a Pescara, Marcello Antonelli, consigliere uscente e assessore all'urbanistica nella giunta Mascia, Gianni Santilli, anche lui ex assessore, Maria Rita Carota, Maria Luigia Montopolino, Salvatore Di Pino e Armando Foschi. Saranno invece 5 consiglieri di Forza Italia, l'ex sindaco di Pescara Luigi Albore Mascia, l'ex assessore al bilancio con la giunta Mascia Eugenio Seccia e poi Manuela Peschi, Claudio Croce e il primario ospedaliero Roberto Renzetti. Tre conferme per Fratelli d'Italia con Alfredo Cremonese, Fabrizio Rapposelli e Massimo Pastore, tutti consiglieri uscenti per l'Udc eletto Massimiliano Pignoli. Per quanto riguarda le liste civiche entrano in consiglio comunale Berardino Fiorilli di Amare Pescara, Adamo Scurti e il neoconsigliere Simone D'Angelo alla prima esperienza nel comune di Pescara con Pescara Futura. Nel centro-sinistra, oltre alla candidata sindaco Marinella Sclocco, ex assessore regionale nella giunta d'Alfonso, siederanno in consiglio comunale Stefania Catalano, l'assessore uscente Giacomo Cuzzi, Piero Giampietro, l'ex presidente del consiglio comunale Francesco Pagnanelli, Mirco Frattarelli e l'ex assessore ex vice sindaco Giovanni Diacovo. In consiglio comunale anche il candidato Carlo Costantini e per quanto riguarda il Movimento 5 Stelle, oltre alla candidata sindaco Erika Alessandrini, saranno in consiglio comunale Giampiero Lettere, Paolo Sola e Massimo Di Renzo. Fuori invece dal consiglio comunale gli altri candidati a sindaco Stefano Civitarese di coalizione civica Gianni Teodoro per l'omonimalista, Gianluca Baldini per Riconquistiamo l'Italia e Mirco Iacomelli di Casa Pound.